Buona la prima. Hanno sbagliato Hermes Caff ed Eld Spritz. Al comando ci va Elton. Numero 2, come Eld Spritz, sempre velocissimo squalificato. nella giravolta. Elton al comando nei confronti di Equatore, all'esterno Easy di Girifalco, poi LJ che precede Escobar Fi, poi ancora Espresso Italia. 200 metri in 15,1, Elton al comando, Easy di Girifalco che va all'attacco. Viene fuori un bel match sin da subito con Easy di Girifalco che si fa posto seconda in corda, parcheggia alle spalle di Elton. Ne è venuto fuori però un 29 con partenza da fermo, che vuol dire andar forte. Elton al comando, seconda posizione per Easy di Girifalco, in terza Equatore, in quarta LJ, in quinta Escobar Fi, in sesta Espresso Italia. 600 metri sul piede dell'1, 13,5, con Giuseppe De Filippis che rallenta ora il ritmo. Il gruppo si ricompatta, sposta a destra Escobar Fi che avanza allo scoperto. Trova l'anticipo da parte di Equatore che si è scoperto sulla stoppata drastica imposta dal leader, che ha fatto addirittura 16,6 la retta opposta alle tribune. E così Equatore si porta accanto ad Elton, chilometro in 1,17,7. Easy di Girifalco rimane seconda in corda, in seconda pariglia c'è Escobar Fi che precede Espresso Italia. Quando siamo ormai a un giro dalla fine, Elton al comando, Equatore di fuori, in corda Easy di Girifalco, seconda pariglia per Escobar Fi, poi ancora LJ, Espresso Italia, Hermes Caff. 15,2 davanti alle tribune. Inizia ad accelerare in progressione Elton, che cerca di tenere a distanza Equatore. Si scopre in terza corsia Espresso Italia, che però trova un mezzo anticipo da parte di Escobar Fi, che poi sembra decidere di rimanere lì. 2-2-3 il miglio, con Elton in vantaggio, Equatore di fuori. In terza corsia sempre Escobar Fi che ha anticipato alla fine Espresso Italia, in corda Easy di Girifalco in attesa dell'open stretch all'ingresso della dirittura d'arrivo. Situazione aperta con Elton che è al comando, Easy di Girifalco che prova ad avvicinarsi a centropista, Escobar Fi al largo ancora Espresso Italia, Elton in fuga, Elton che nel finale si allunga e vince su Escobar Fi, al terzo Easy di Girifalco. 28,5 la chiusa, 1,16 il ragguaglio cronometrico, tutto facile per Elton. Giuseppe De Filippis in percorso di testa. Nino Palanga al training, i colori della Noma Farm, la vittoria del 4 anni da Muscle Mass in coast to coast. Lo rivediamo nelle immagini, allungare nel finale. Elton che tiene a distanza tutti i rivali con una chiusa veloce in 28,5. Per lui è facile distendersi nel finale. Al secondo corre bene Escobar Fi, al terzo Easy di Girifalco.